anche il contesto di questi brani.
nel senso che la nostra associazione è fondata circa 20 anni fa, nel 91, e ha proprio lo statuto, la nuova evangelizzazione attraverso il canto. E proprio per questo alterneremo i brani cantati con delle poesie e anche un brano del Vangelo che abbiamo inserito in questi canti di Natale. Al pianoforte accompagnerà la maestra Liliana D'Angelo, a recitare le poesie sarà un nostro basso Enzo Giannone. Buon ascolto. Angela Portero.
Ascoltami te ora, dormi bimbo divino, meglio conosciuto in Italia come Astro del Cielo. È un canto natalizio di origine austriaca dal titolo Stillenacht, il cui testo venne scritto dal sacerdote Joseph Mohr, mentre la musica fu composta da Franz Xaver Bruch. La prima esecuzione pubblica avvenne la notte del 24 dell'anno 1818, dopo la messa di Natale nella chiesa di San Nicola di Oberndorf, presso Salisburgo. Per l'occasione il sacerdote Mohr cantava la parte del tenore e si accompagnava con la chitarra, mentre Gruber intonava la parte del basso. Oggigiorno è una delle canzoni natalizie più note e diffuse nel mondo. Il canto ci parla di una dolce mamma che veglia sul sonno del suo tesoro, un libro bellissimo e straordinario. Alla veglia si uniscono gli angeli e gli uomini grandi e piccoli, in una notte d'amore che porta la gioia a tutti i cuori e scaccia il male dal mondo. Buonasera. Thank you.
Il corista Ezio Giannone leggerà ora la poesia Natale dei Poeti, del notissimo poeta dialettale romanesco Triulzi. Triste Natale di guerra, quello del 1916. Purtroppo non l'ultimo, certo durissimo come tanti altri nella storia degli eventi umani. Le mani che seminavano il grano sono impegnate ad ammazzare la gente. I cannoni distruggono i campi. Nemmeno la stella cometa si digna più di percorrere un cielo travolto dalla rabbia e dalla disperazione. Per il bambino Gesù che vuole un poco di polenta, c'è solo il pianto della madre. Un pianto desolato che conforta i morenti consolati da quella pietà e chiede pace per chi nasce sulla terra spaziale. La prima luce è entrata nella stalla e il bambinello si è guardato intorno. Che freddo, mamma mia, che mi rispara. Che freddo, mamma mia, che mi riscalda. Io, la legna è diventata rara e costa troppo caro per comprarla. E la signora, dove è finito? Trasporta la mitraglia sul campo di battaglia. È requisito. E il bove, pure quello, fu mandato al macello. Ma le premagge arrivano? Impossibile, perché non c'è la stella che li guida, la stella non può uscire, poco si fida, e paura di qualche dirigibile. E il bambino mi ha chiesto, in dove stanno tutti i campagnoli che la terranno, portavano la roba nella grotta? Non c'è neppure un sacco di polenta, e manco una crocella di ricordo. Io, i campagnoli stanno tutti in guerra, tutti al campo e combattono, la mano che seminava il grano che serviva per mancare la terra, adesso mi ha doprato unicamente per ammazzare la gente. Guarda laggiù, i campi del bombardamento, li senti? Io c'è scampi di 420 che spacchiano i campi. Nel dir così la madre del Signore si è stretta il primo il cuore. Si è asciugato occhi con le tasche, una lacrima amara per chi nasce, una lacrima dolce per chi muore. E seguiremo adesso la Cometa di Natale, che è un celebre canto natalizio della tradizione inglese, derivato dalla poesia For Christmas Day, scritta nel 1739 dal pastore metodista e poeta inglese Charles Wesley. Il suo titolo originale è Hark the Herald Angels Sing, letteralmente ascoltate gli angeli messaggeri cantano. E nel canto sono loro che, cioè gli angeli, insieme alla stella cometa, annunciano al mondo intero la loro novella della nascita del divino Redentore. Il brano poetico è accompagnato dalla melodia composta nel 1840 da Felix Mendelssohn, grande compositore tedesco. Questo brano ha fatto parte della colonna sonora di vari film, tra cui Via col vento e La vita è meravigliosa. Thank you.
Segue l'adorazione dei Magi. È il testo italiano redatto da Rosario Polato e derivato dal più celebre testo Fidelis, inno natalizio latino di cui a tutt'oggi non si è in grado di indicare un sicuro autore. Si sa che nel 1743 un originale tema melodico irlandese venne trascritto da John Francis Clarke per un coro di cattolici inglesi che lo eseguì nella cittadina di Douai, nel nord della Francia, città questa importante centro di rifugio per i cattolici inglesi perseguitati nella loro terra d'origine dai protestanti. La storia che viene narrata è quella tradizionale dei Magi e dei doni che avevano al figlio di Dio, ma ciò che più affascina è la figura umanizzata di un bimbo divino che, svegliatosi da un sonno ristoratore, sorride alla sua dolce mamma e dai suoi occhi bellissimi fa trasparire la luce dell'amore. Annuncio di pace e comunità. Buona storia. Solo quella. A Natale, un giorno,
gli uomini andranno d'accordo in tutto il mondo. Allora ci sarà un enorme albero di Natale, di milioni di candele, ognuno ne terrà una in mano e nessuno riuscirà a vedere l'enorme albero fino alla punta. Allora tutti si diranno buon Natale. Oh.
brano Noello Ucraino, canto anonimo della tradizione ucraina risalente al XVIII secolo. Non è stato possibile acquisire dati particolari che lo riguardano, appunto, il noto testo che così dice: una chiara stella brilla nel cielo, senza vento. Oggi è Dio dona al mondo una gioia profonda. Studiamo e speriamo di frammentare la gioia del nostro canto. Grazie. Una pietra da anni scivola un'acqua fresca, croce, succarà.
strada. Pare che ti capisci a cilicia. E vedi, pura Vergine Criata. Ubbidiente a Dio nostro Signore, l'erbe e le piante tutti cuoriciore, nisciano al mare delle brutte spore, e ognuno con sua lingua ci cantava, facendo saute e palle di furore, in che tre parti ogni Maria passava. E ogni acerdozzo un mezzo cuore frescore, una famosa armonia ci concertava. Oh,
lontano. Prima, scusatemi, aver fatto presente che in seguito alla situazione di questo brano il nostro collega Giannone reciterà un ulteriore brano poetico che si intitola Il verbo si è fatto carne di Giuseppe Pellegrino. La luce guardò in basso e vide le tenebre. Là voglio andare, disse la luce. La pace guardò in basso e vide la guerra. Là voglio andare, disse la pace. L'amore guardò in basso e vide l'odio. Là voglio andare, disse l'amore. Così apparve la luce e inondò la terra. Così apparve la pace e offrì riposo. Così apparve l'amore e portò la vita. E il verbo si fece carne e dimorò in mezzo a noi. Buon Natale e buon anno. Oh,
Padre Cristo, che ringrazio per l'ospitalità, ma anche per un'idea molto bella. Ha lasciato l'audio, che si sentisse anche fuori. Ed era bellissimo, perché venendo le vostre voci, in questo paese, in questo paesino che amiamo tutti, era qualcosa di spettacolare. Vi ringrazio tantissimo per quello che avete fatto. Siete veramente